Allora, a tutti ragazzi, faccio questo piccolissimo video tutorial per dirvi come inserire le brush o pennelli per GIMP o GIMP, come qualcuno lo chiama, sul Mac. Non riuscivo nemmeno io, ma ho trovato il metodo e sono qui per insegnarlo, insomma. Credo che già sapete come fare, andate su Safari e Google. Scrivete GIMP per Mac, dovrebbe essere questo il primo. Ok, trovate questa pagina e dovete scaricare il primo di tutti, questo qua, GIMP on OS X. Una volta scaricato, vi apparirà poi in download, vi aprirà appunto una cartella di GIMP e la trascinate su applicazioni. Dopo averla trascinata su applicazioni, sempre quella cartella che scaricate, che la potete mettere anche qui sulla scrivania, dovete aprire il Finder, andare in Macintosh HD, libreria, application support e create una cartella come vedete qui, GIMP. Perché questo? Perché normalmente se volete inserire nella cartella di download le brush, non riuscite e quindi dovete fare in questa maniera. Finder, lo ripeto, Finder, Macintosh HD, libreria, application support, create nuova cartella con su scritto GIMP e inserite tutto quello che trovate nella cartella, che dovrebbero essere queste tre icone. Dopo che l'avete inserita dovete cliccare sull'icona grande di GIMP, su questa opzione, questa specie di, beh, chiamiamolo sole, insomma, no? Mostra contenuto del pacchetto ed ecco qua, Contents, Resource, Share, GIMP 2.0 e dovete cercare, ecco qua, Brush, ed eccola qua. Scaricate le brush sempre da Safari, le aprite e le inserite qua, una per volta, tutto quello che volete. Fatevi anche una cartella per dire qui, brush. Prima le inserite qui se volete, in una cartella della scrivania, e poi le prendete e li copiate qua dentro. Ecco fatto ragazzi, facilissimo. Ciao a tutti.